Siamo qui con Ginevra Bencivenga, una concorrente del concorso Una Voce per San Marino, la ricordo anche al concorso I talenti dei castelli, ormai la conosciamo. In una goccia questa notte, la congelerei negli occhi in me. Ti sei divertita qua sul palco del Teatro Titano, cosa hai portato? Moltissimo, ho portato due miei brani inediti, Dimmi se questo è amore e Not Alone Again. Not Alone Again tra l'altro lo suono io, però l'ho portato in base, perché era obbligatorio, però se dovessi passare lo suonerò al pianoforte. Raga, la Ginevra spacca, buona fortuna, sorella. Grazie mille. But if you'll ever come to think of me again, You will find the one who loves was you. Credit yourself with a so new toy, She will never be that much to you. But if you ever come to think of me again You will find the one lost was you Grating yourself in so new toy She will never mean that much to you That much to you